vivere nei grandi cortili la corte è il gioco di tutti e stare insieme è divertimento ricordo il fuoco nei cortili a sant'antonio le cose vecchie raccolte durante l'anno che bruciavano i giochi intorno al fuoco si mangiava si cantava e si ballava ricordo un grande ristorante all'aperto il folclore di una comunità fatta di uomini donne e bambini tutti insieme ricordo il pane con il pomodoro e l'origano il pane con il burro e lo zucchero il pane nero il pane di segale il pane con i cacchi e i fichi rubati al contadino che ci rincorreva ricordo il pozzo con il secchio la corda il lavatoio le donne che facevano la maglia la sartina sempre per tutti la signora che faceva i tortellini e ne dava un po' ai bambini che giravano attorno ricordo gli uomini che andavano all'osteria e tornavano ubriachi le donne che stendevano le linsuola a punto rodi sui balconi freschi di corredo ricordo donne a pettegolare sedute sulle scale sulle sedie di paglia fuori dalla porta il cestino che scendeva dall'alto con la molletta per non fare volare via i danè ricordo la signora acida e brontolona che faceva scappare i bambini che tirava i secchi d'acqua e che per risposta si trovava i vetri rotti ricordo l'arrotino il moleta la pizza che arrivava lo straccivendolo che comprava panni vecchi di lana o di cotone ogni pezzo con un valore diverso ricordo il signore che sistemava le pentole di rame ricordo lo spazzacamino ricordo i giochi da bambino mosca cieca cerchio passerella nascondino bandiera campana mondo pampano ad ognuno il suo ricordo il ricamo a punto erba con il tamburello ricordo i giochi in strada si urlava macchina e tutti che si spostavano poi via quando era passata pronti a giocare ricordo quando qualcuno si sposava in corte era tutta una festa ricordo che a natale c'era un albero grande e un presepe per tutti ricordo quella corte con simpatia erano bei momenti di vita tutti insieme grazie grazie